Cari amore mio, sono passati 9 anni, siamo diventati adulti insieme, abbiamo trascorso momenti belli e brutti, ma niente e nessuno ci ha separato, perché il nostro grande amore ha vinto, vince e vincerà per sempre. Tu sei stato l'unico uomo che ha scatenato in me il desiderio di creare qualcosa di unicamente nostro, una casa, una famiglia felice e dei figli. Con te è bello anche quando litighiamo, perché non stiamo mai più di un minuto col cuore arrabbiato. Ti giuro che se potessi, ti sposerei ogni giorno. Ti amo. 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 Grazie a tutti.